Noi parlo io e Gianni Poliziani, che abbiamo curato la versione teatrale, diciamo, della cosa. Abbiamo letto questo racconto di Riccardo e ci siamo innamorati perché parlava di noi, ci descriveva perfettamente. Abbiamo apprezzato tantissimo l'abilità di Riccardo nel poter parlare di una macrostoria tramite una microstoria. Il massischermo è appunto al centro di questa disputa, lo ricordiamo, tra i due personaggi, quello più giovane e quello più vecchio, che vorrebbero gli organizzatori più giovani vorrebbero inserire questo maxischermo per guardare la partita dell'Italia, le partite dell'Italia, mentre il più anziano, diciamo lo zoccolo duro della festa dell'unità, non vuole assolutamente sporcare questa occasione con un'occasione, chiamiamola commerciale, quella di guadagnare attraverso la visione di una... non vuole snaturare la festa dell'unità con i mondiali del 2006, che poi appunto sappiamo tutti. C'è una frase che lui pone durante lo spettacolo, si domanda il vecchio ai più giovani: ma ci si crede sempre o ci siamo venduti l'anima fino a questo punto? Esatto. E da qui viene presa la decisione. Ecco, sul palco pochissimi oggetti, quelli importanti, un tavolo, 2 sedie e tavolo e 16 sedie. Ecco, 16 sedie e un mazzo di carte. Esatto, tutto qui. Tutto questo per mettere in scena massischermo, ecco, ma... Perché è una scena che si trasforma, a un certo punto è una sala da ballo, a un certo punto è una sezione del partito, a un certo punto è il ristorante della festa dell'unità, per cui si spostano queste cose e prendono vita in maniera diversa a seconda del momento. Ecco, ma secondo te incide nella messa in scena dello spettacolo il fatto che siano toscani gli attori che lo interpretano? Noi ci sforziamo di non farlo incidere, cioè ci sforziamo di renderla un po' universale. I personaggi sono tipicamente toscani. E allora ricordiamo l'appuntamento questo sabato al Teatro Alfieri di Castelnuovo Berardenga, massischermo sul palco, e ringraziamo Francesco Storelli che è stato al telefono. Grazie con a voi noi. E vi aspettiamo sabato. Lo dice la radio. Notizie, musica e cultura in tempo reale.